Si sedette al bancone, tra le note di una ballata, e l'attirò a sé, tuffandosi nei suoi occhi, ormai deciso ad affrontare le conseguenze con coraggio. Se ne pentì all'istante, ma sfoderò un sorriso accattivante che andò a colpire nel segno. Perché la vide trattenere il fiato, incapace di abbandonare il suo sguardo. Allora, di cosa vuoi parlare? Se non poteva averla, si sarebbe preso almeno la soddisfazione di metterla in imbarazzo. Di come mi hai dimenticato nel giro di un mese? O di come ci siamo divertiti prima? La voce uscì strozzata dalle labbra rigide di ira. Aveva fatto di nuovo centro. Alison lo fissava sgomenta, mentre lui non accennava ad abbandonare l'aria compiaciuta. L'attirò ancor più a sé, fino ad avere il suo orecchio a un soffio, e si prese il piacere di sussurrarle: «Non sei un granché come attrice. Il copione è poco interessante». Una risposta pungente, precisa come una freccia scoccata per affondare nell'orgoglio. Jace si scostò, ferito ma stuzzicato a proseguire in quella gara che sapeva colpire più a fondo. Questa volta però decise che non le avrebbe fatto del male. L'avrebbe costretta a ricordare ciò che erano stati insieme. Anche se così facendo avrebbe inferto a se stesso la peggiore ferita. Fece scivolare il volto lungo la guancia morbida di Alison e portò le loro bocche a un soffio. Il respiro caldo di lei gli accarezzò la pelle in un muto, sensuale ansimo, e il brivido che lo attraversò andò ad alimentare la voglia di giocare come un gatto con il topo. Sollevò lo sguardo per incontrare i suoi occhi liquidi di emozioni e le catturò le labbra, avvertendo una fitta di dolce tormento al centro del petto. Un bacio che esplose nel cuore, annaspandone la gelosia, ma così potente da gratificare l'orgoglio. Quella di poco prima non era stata paura di non riuscire a portare avanti la recita, piuttosto la terribile consapevolezza che per lui non si trattava di finzione. Era questo a fare male, a terrorizzarlo per la forza che lo aveva spinto così oltre e che lo tratteneva lì a godere di baci che gli erano mancati come l'aria stessa.